Grazie a tutti Grazie a tutti A farci guidare dalle stesse politiche cieche che ci stanno portando all'estinzione Diciamolo oggi e facciamoci sentire Decidendo sulla vostra pelle dopo aver deciso sulla mia e su quella di quelli che mi stanno vicini Io posso dire solamente una cosa, quelle persone non sono la soluzione perché quelle persone sono il problema Difendetevi, abbiate il diritto di dire io ero contro questi pezzi di merda Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti